Amo? Vieni, vieni! Che profumino! È normale, matriciana! Con la pancetta? Perché? Ma a me piace di più! E io pure stavo meglio da mamma! Eh? Dico, questa è la ricetta da mamma! Eh, che c'hai messo? Papà d'oro, guaggiale, pecorino e peperoncino! E la cipolla? Tutto bene? Apparecchia, va che è meglio! Ok! Non devi scordare niente! Amo, via il tuo bicchiere, forchetta e il tovagliolo! E il dash! Amo, te lo dico se ti sporchi o non lavo, eh! Amore, bocadino chiama macchia, non si scappa! Certo, è necessaria! Se non te lo godi, e poi fammi macchiare! Tanto la va dash! Bella mia, sotto a chi tocca! Piano! Eh sì! Se tu mangi piano, vedrai che non ti macchi! Ma io mangio piano! Vorrei proprio vedere, guarda! Ma sai come lo sapevo? Eh, sta tranquilla! Cioè, guarda qua, nemmeno i bambini! Sì, ma con Dash Power hai un pulito impeccabile, anche a freddo in cicli brevi! Infatti non è Dash il problema! Eh, te l'ho detto, con Dash risorse! Sei tu! Che t'ho detto? Com'è nuova? Eh, grazie! E mo, per festeggiare finisco quei tu bucadini che sono avanzati! Eh sì, così ti sporchi un'altra volta! Ma che te frega! E fammi macchiare! Tanto la va Dash! Hanno我 menggi dinheiro pra gi nessuno! Для che gr caduo... ... di che perseguire! Grazie.